Una possibilità. Una possibilità. Solo una ne vorrei. Vorrei poterti amare, non solo in fantasia o in semplice poesia, guardarti, accarezzarti e in te perdermi a baciarti. Tu che già da tempo sei entrato nei miei sogni più proibiti. Addormentarmi su di te come un morbido cuscino. Svegliarmi e scoprire che un sogno non sei più e trasformare in realtà ciò che il mio cuore già da tempo sa. La tua essenza è inebriante come una spezia un po' piccante. Tu che dai quell'ebrezza che arriva piano piano come una tenera carezza. A tutto quanto io potrei rinunciare, ma non ad amare. E poi c'è una cosa che tu mi hai suggerito e che da tempo proprio vorrei fare. Schiava, gentile, per te vorrei diventare. E perché no con te, infine, sorseggiare. In fondo io ti voglio solo amare. Non importa come o quando, l'importante è la tua presenza. Perché fa tanto, tanto male la tua assenza.